Ciao, donina, che onore averti qui stasera nel mio numero, ti ringrazio, sei molto gentile. Di niente, io sono venuta per farti i miei complimenti, sia come cantante che come attore. Ti ringrazio. Perché ho visto il tuo film, sai? L'hai visto? Sì, e mi è piaciuto veramente tutto, insomma. La fotografia, i costumi, la regia, e tu sei stato proprio giusto per il personaggio. Ti ringrazio, molto gentile, grazie. Che film era? Come che film era? Il mio, Metello. Metello, ecco, si, Metello. Ah, Metello, sì, Metello. Sì, vabbè, lasciamo stare le congratulazioni, i complimenti, perché se no mi mettono in barazzo. Non so poi io cosa dire di te, dei tuoi... Niente. Dei tuoi niente, appunto. Niente. Invece io vorrei presentarti la mia chitarra Gelsomina. Ah. Gelsomina, Massimo Ranieri, Massimo Ranieri, Gelsomina. Sera. E datevi la mano, no? Ah, molto lieto. È la mia più cara amica, sai? Ah, sì? Sì. Però, guarda com'è fatta... Guarda, lascia stare la mia chitarra, perché è una chitarra molto seria. Basta, ma scusami, ti chiedo scusa se mi sono permessa di toccarla. Senti, ma non ce l'ha un'amica? O addirittura una sorella? Eccola. Uè, ah, eccola, mica l'avevo vista. Uè, guarda qui. Che bellina. Sì, eh? Fai vedere la tua? Uè, ma sono uguali. Hanno qualche cosa in comune. Sì, sì, la cassa è qui, le corde, anche il cerottino sulla fronte. Senti, va bene. Lasciamo perdere le nostre bellissime sorelle e chitarre. Pensiamo un po', cosa vogliamo fare, cosa proponi di fare. Te lo dico io. Benissimo. Due note di chitarra Per conoscerci un po', Due note sottovoce Per capirci di più Va bene, sì, però La chitarra suonare non so E allora fai così Pizzica solo Quella corda lì Con una nota per volta E solo due voci Forse potremmo cantare così Così, così Così Do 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 dolce chitarra Ferrerre resta con me Mi, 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 mi fai sognare Fa, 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 fantasticare Mi, mi, mi fai so So, sono, so, solo d'amore La, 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 languida Mente Sì Sinceramente così Do, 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 dolce ricordo e re, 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 resta con me Mi, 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 mi suggerisci Fa, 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 valore d'oro Sol, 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 tanti sogni La, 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 tangui di sogni ogni sì, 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 simile a te. Do, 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 ce chitarra, re, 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 sta con me, mi, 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 mi fa sognare, fa, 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 fantasticare, solo, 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 solo d'amore. La, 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 l'amidamente, sì. Sinceramente è così. La, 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 la. Grazie.